Nous dialoguons. Est-ce que nous dialoguons avec des idées, avec des contenus, avec des symboles, avec des signes, avec des structures? Le dialogue implique que je vous parle, monsieur, et éventuellement vous me répondez ou j'écoute votre réponse. Et à partir de là, nous pouvons construire un dialogue. C'est-à-dire que le dialogue implique une écoute. Dal dialogo bisogna partire, ma non sempre il dialogo è il punto di arrivo, perché non sempre si trovano persone disposte a dialogare. Dialoguer, c'est être dans une situation, si vous voulez, où on a des partenaires, où l'on crée, si vous voulez, un échange qui est axé sur la question de la réciprocité. La mia impressione è che la comunicazione linguistica a volte non sia sufficiente per poter stabilire un dialogo. E intanto la comunicazione linguistica si scontra con la diversità delle lingue e anche nel caso che ci sia traduzione oppure che una persona che appartiene a una certa cultura e religione sappia la lingua del suo interlocutore, a volte ci sono fraintendimenti. Studiosi di varie religioni si sono confrontati su questo tema, le opportunità che offre il dialogo, i limiti che un atteggiamento dialogico necessariamente incontra. Il convegno Al di là del dialogo, possibilità e limiti del dialogo interreligioso è l'occasione che permette agli studenti del Master Online in Scienza, Filosofia e Teologia delle Religioni di incontrarsi. Il titolo che è stato scelto io credo che si richiami a varie possibilità interpretative. Una di queste è il ricercare ciò che è prima della comunicazione linguistica, ma al di là del dialogo credo che possa anche indicare una comune appartenenza umana. Prima ancora dell'esprimersi con parole c'è intanto la comune umanità. C'è l'inginocchiarsi e il chinarsi di colui che professa la fede islamica, c'è l'inginocchiarsi del cristiano nella Chiesa, certo. E c'è anche il fare un segno di umiltà nella preghiera ebraica, quando si china per esempio la testa o si fanno 3 passi indietro. Sono segni, sono gesti che indicano un atteggiamento religioso e questo è più comprensibile per chi guarda, è più comprensibile di quanto non lo sia la parola. C'è una dimensione di silenzio importante, si può tacere, ma a volte il silenzio può essere anche comunicativo. Ci può essere un silenzio che indica la comprensione, lo stare insieme, ma avvertendo che c'è qualcosa di comune. L'articulation, je suis philosophe, le passage d'une pensée du dialogue ou de l'au-delà du dialogue, ce n'est pas la même chose, à la praxis, c'est-à-dire à des réalités concrètes de mise en œuvre du dialogue interreligieux et précisément ce qui rend cette question à la fois difficile, urgente aujourd'hui et en même temps le risque pris de la philosophie de ne pas trouver de réponse adéquate. Chi non vuole dialogare, se magari dice io non voglio dialogare, lo sta già dicendo a qualcuno e quindi è già in qualche modo concretamente coinvolto in una relazione verbale o non verbale con qualche interlocutore. Se non si può non comunicare, anche il chiudersi, lo sbattere una porta ha un determinato significato a partire dal quale si può cercare poi di costruire una relazione. Je ne sais pas si on peut discuter, je ne le crois pas. Je ne pense pas qu'on peut discuter avec quelqu'un qui, lorsqu'il a un fusil pointé devant les yeux, entrevoit le paradis. Il dialogo funziona se le differenze emergono e questo è ciò che è accaduto, cioè il dialogo è stato un dialogo che
non ha nascosto le differenze, non ha fatto sincretismi, non si è nascosto dietro un volemos bene di comodo, ma ha fatto vedere la verità di ciascuna posizione e poi ha cercato un punto di sintesi. La question se pose pour moi de savoir, est-ce que la question posée au-delà du dialogue, on aborde la question de l'au-delà parce qu'on a épuisé les contenus du dialogue ou parce qu'au contraire on a échoué? Le dialogue interreligieux a échoué et par conséquent, il faut s'orienter vers un au-delà du dialogue. Et c'est tout l'horizon de ce que nous mettons dans cet au-delà, la manière dont nous l'abordons, la manière dont nous le définissons et aussi le choix, si vous voulez, des interlocuteurs, que ce soit des interlocuteurs abstraits ou que ce soit des interlocuteurs concrets. Gli esseri umani non comunicano solo con le parole articolate, con la lingua. C'è un modo di comunicare che è prelinguistico. C'è lo sguardo che può esprimere evidentemente un riconoscimento, un assenso, una certa espressione di comprensione nei confronti dell'altro. C'è il gesto dell'invito, il gesto che consola, penso alla carezza, all'abbraccio. Poi c'è anche la musica, che è comprensibile, direi più dell'espressione linguistica. Noi riusciamo a volte a comprendere musiche anche di culture che sono molto lontane dalla nostra, che però ci attraggono per il loro suono, perché ci coinvolgono. Inoltre c'è l'espressione che si presenta nella ritualità del culto religioso. Notre civilisation et notre langue, elle aborde souvent la discussion autour de l'interreligieux au travers l'histoire des trois monothéismes, judaïsme, christianisme et islam. Peut-être qu'aujourd'hui, cette question-là est saturée. Elle est saturée et on n'avance pas. On le voit très très bien, alors je ne dirais pas entre judaïsme et christianisme, où là l'alliance est aujourd'hui assez stabilisée, mais le rapport à l'islam est beaucoup plus problématique, beaucoup plus douloureux, en dépit d'une histoire absolument magnifique qu'a représenté toute l'aventure, en tout cas intellectuelle et philosophique, de l'islam médiéval. Mais il y a comme, d'une certaine manière, une incompréhension entre ce que l'on entend par l'islam, l'islam de la tradition, l'islam soufiste par exemple, de la tradition mystique, l'islam coranique et ce qu'on appelle les phénomènes de radicalisation. Oggi viviamo in un'epoca in cui abbiamo sotto gli occhi il fatto che ci sono delle posizioni fondamentalistiche di persone che non sono disposte a entrare in relazione, anzi vogliono distruggere ogni relazione. Questo era il nostro tema, il nostro punto. Come si può gestire queste differenze, queste situazioni in cui la stessa possibilità del dialogo viene messa in questione. Peut-être devrions-nous nous tourner vers d'autres cultures pour comprendre pourquoi notre civilisation occidentale, après un XXe siècle si désastreux, 2 guerres mondiales, le stalinisme, la révolution russe, etc., de totalitarisme, des bombes atomiques, pourquoi, au fond, les leçons de l'histoire concernant la barbarie n'ont-elles pas été, d'une certaine manière, pourquoi avons-nous échoué sur la difficulté, car si nous devons discuter de quelque chose, c'est bien sûr du devenir de l'humain, du devenir des hommes, et du fait que, en dépit de tous les progrès, qu'ils soient historiques ou technologiques, la question de l'homme reste au cœur de nos préoccupations. Et de penser qu'aujourd'hui, en pleine Europe, on assiste à des actes de barbarie contre lesquels que l'on a du mal à anticiper et à prévenir, c'est quand même quelque chose de très douloureux et de très inquiétant.
Io sottolineerei anche la possibilità per ebrei, cristiani, musulmani o anche persone che aderiscono ad altre fedi di lavorare in comune. Non c'è soltanto la parola, ma c'è anche l'agire insieme, l'operare in vista di qualche azione comune che possa essere compiuta insieme, e questo anche rappresenta una dimensione che va al di là della parola, è piuttosto la prassi. Alla fine resta sempre una carta forte, che non è dialogica, ma che è al di là del dialogo, la testimonianza. La testimonianza significativa, coerente, perché un dialogo che è un dialogo di verità non può che essere coerente. E questo passa, e questo comunica, e questo coinvolge.